Ha finito 9 giro, comincia 10 giro, sempre a dritto. Abbiamo lavorato bene, deve essere 58 mali. Sempre dritto, anche a 10 giro. Ho finito anche al 10 giro, ora comincia l'11. Prima maglia non si lavora, sempre a dritto. Facciamo. Però noi abbiamo lavorato bene, deve essere 58 mali. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57 e ultima 58 mali. Ora, per fare questo bordino, noi dobbiamo lavorare ora 4 giri, uno dritto, una rovescia, uno dritto, una rovescia, senza aumento. Cominciamo con dritto, 4 giri, dritto, 4 giri, uno dritto, una rovescia, uno dritto, una rovescia. Primo giro è dritto. Ho finito il primo giro dritto, ora secondo giro rovescio. Terzo giro dritto. Questi 4 giri ci sono per fare qui la bordino. 4 giro rovescia. Prima maglia non si lavora. Quasi finisco questo giro, siamo a fine del giro. E così va bene, ho finito già questo giro. Per uscire così, vedete, così, come qua, facciamo in questo modo. Prima maglia non si lavora, poi facciamo così, una diminuzione, mettiamo così, 2 maglie
di 2 facciamo una sola, un aumento, così, di 2 un aumento, 2, di 2 un aumento, di 2 un aumento, così fine del giro, di 2 un aumento, di 2 maglie facciamo un aumento, di 2 maglie facciamo un aumento. Allora passiamo così e tiriamo, vedete, così, sono 2 maglie, vedete, e così, e poi un aumento, facciamo così fino alla fine del giro. Vabbè, hanno finito anche questo giro, però noi anche abbiamo fatto le diminuzioni e gli aumenti, non sempre deve avere sempre 58 maglie. E poi ora noi lavoriamo a rovescio, prima maglia non si lavora, noi come qua ho fatto l'aumento così, per essere questa buca, tutto il giro lavoriamo solo a rovescio, tutto il giro, quarantuno, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57 e 58. Così deve essere, vedete, così, anche così sono 58 maglie. Poi facciamo di nuovo 4 giri, un giro dritto, uno dritto, uno rovescio, senza aumentare e diminuzione. Secondo giro rovescio, terzo giro di dritto, sempre 58 maglie, e 4 giro rovescio, prima maglia non si lavora, sempre 58 maglie, dopo che hanno finito anche questa 4 giro, questa lavora ha uscito così, vedete, è bello. Ora per fare quella bordino, noi questo bordino, vedete, così deve uscire, vedete, così. Noi ora prendiamo decant dall'ultimo giro, decant, prendiamo 58 maglie, mettiamo su un ferro 58 maglie, 2, sì, decant, 58, 2, 3,
4, vedete? 5, 6, 7, vedete? 7, 8, 9, 10, 11 e 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A fine così, fine del giro così deve fare. Così 58 maglie.